Ma pronto? Ma che sai se ce l'ho messa bene? Cosa dite voi? Se sto così? Poi più su? Molto più su Tutto sempre così adesso Vai adesso si vede Vuoi far tu? Vai Jack vai dai Però vai eh Vai vai l'acqua non si sente Il taglio Sezione Oh faccio quello? Facciamo il setirino dai Fermo fermo Faccio il video a Jack io tu vai Oh Jack Ti faccio il video vai Centirino Aspetta porco due vai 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 porco due Cazzo freni così tanto Vai vai con la parabolica vai Porco due saveri Questa è basta Aspetta qua dai salti Vai Jack vai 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 Qua Save, aspetta aspetta, qua c'è un primo salto che è bello grosso, bisogna prendere un po' di rincorsa Sai che c'è subito il primo salto? Lo fai o no? Ti faccio il video, vai, fidati, vieni qua, vieni un po' più su Vieni da qua, da qua, fidati, non lo chiudi sennò Hai visto? Vuoi un provolo, vai, vai, pedala, pedala No, è impossibile Salta! Ti saveri, vai! Madonna che stanco Aspetta Save, porco due C'è una tipa Cosa fai? Che vai? Che sai di qui? Vai Save, vai che c'è il salto, vai, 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 vai Vai qua, vai qua Vai qua Chi saveri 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 puttana porco due eh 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 tu dici che salto porco due c'era quello lì che rossa lì mettendo quei cazzo di cose saltate in mezzo alla gente uh adesso c'è un pezzo di merda nigger pass no passo nigger eh ma si ma io c'è fa malissimo vai vai questo era un salto che mal vai vai non era bello ma non è stato ahia madonna che male vai che male le mani madonna no dai che lo faccia vedere i miei eh si eh aah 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 porca di quella puttana ladra porca di quella puttana ladra aah aah aah